Ieri notte Capodanno in musica su Canale 5 ha chiuso col botto. Il rapper Junior Kelly subito dopo aver cantato il suo pezzo ha urlato al microfono. Bari fan cool zero la droga, viva la fig per sempre. Su queste cao di mani Bari. Pochi istanti dopo Federica Panicucci in evidente imbarazzo è salita sul palco e si è scusata con il pubblico a casa e in piazza. Naturalmente chiedo scusa per le parole che sono state usate, evidentemente non sono in tono con la nostra serata quindi ci scusiamo col pubblico a casa e anche con voi in piazza. Dopo Gianluca Grignani al ticcio sul palco con Gigi D'Alessio e il buon 1918' di Patti Bravo, anche quest'anno abbiamo avuto la giusta dose di trash per Capodanno.